Tu hai bellissimi capelli, lui ha bellissimi capelli che si aggiungono alla polvere e si sparpagliano per tutta la casa. Ora puoi sbarazzarti di polvere, peli e capelli con Swiffer. La scopa Swiffer arriva nei punti più difficili con più facilità di un'aspirapolvere e intrappola peli e capelli nel suo panno elettrostatico e Swiffer Duster XXL i raggiunge e li cattura. Dite addio a polvere, peli e capelli con Swiffer.